Musica Musica Riccardo L'altro partire Musica Magro, magro È ancora tolto Via! Vado a proteggere No Ehi! Vai! Bravo, è tua è tua Un po' di due Un po' di due Un po' di due Bravo! Bravo! Che schifo! Andalo! Andalo! Che schifo! Tira! Bravo! Bravo! Sì! Condiccio! Questa è un'ottima Fazenda Lì è pronta Questa è una delle Potere Questa è una delle Questa è la Santa Neil Adesso Prima Parliamo Per issent Prima bravo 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 tutto avanza e il patrizio detiene via via bravo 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 anche se sei scattato un cazzotto tu che cazzotto lui hai visto che cazzotto c'è io questo adesso lo devi da fermi il gioco e ti prendi la commissione non devi regalare dai finita chiusi la partita Finita, tamo!